trovar la bimba mia. La fisarmonica, non son degno di te. Se non avessi più te, uno su mille lacrima d'addio sarà l'ultimo regalo che da voi riceverò. Oggi sono sicuro che Gianni Morandi, al di là dei generi, delle mode e delle tendenze musicali, canti meglio anche di Sting. Andava a 100 all'ora per trovare la bimba mia, yeah, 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 yeah. Andava a 100 all'ora per cantare la serenata, blem, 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 blem. E non vedevo l'ora di baciare la bocca sua, yeah, yeah. Se c'è un personaggio che ha saputo attraversare con intelligenza e passione quasi 50 anni di musica italiana, questo è Gianni Morandi. Non ha una voce da tenore, ma per fortuna non scimmiotta i cantanti americani. Sarà Morandi a tenere la tradizione della musica leggera italiana. Macchinista, macchinista, metti l'olio agli stantuffi, della naia siamo stufi e da casa vogliamo andare. È giovanissimo, sembra minuscolo, addirittura fragile, ha mani molto stese e dita molto grandi, anche un grande buonsenso, capelli piuttosto lunghi, di un bel nocciola, occhi color lucertola vivissimi e quei torrenti di voce emiliana che accarezza l'intera Italia e la fa rabbrividire nelle sere d'estate. Voce sentimentale e vibratoria e ondosa, molto agile, molto snello, di una vitalità giustamente continua. Ma se il mio cuore spera, non sarà solo una chimera. Definirlo cantante sarebbe estremamente riduttivo, perché Morandi con la sua voce e le sue canzoni ha accompagnato lo svolgersi della storia del nostro paese, ha colto emozioni e sentimenti popolari traducendoli in canzoni. La televisione la televisione incattivisce, sì. Hai capito? Sì. Incattivisce chiunque. Sì. Chiunque fa televisione poi dopo un po' diventa cattiva. C'è uno solo che non riesce a incattivire il potere. E chi è? È Morandi. Sì, perché in quegli anni iperpoliticizzati ci hai fatto vedere dei film che ci facevano battere il cuore e non solo il cervello al cineclub di partito di Grazie a Gianni Morandi, visto che siamo sul grazie, per essere rimasto una persona oltre l'artista, per essere rimasto una persona corretta e una brava persona. Ti ho sempre considerato una quercia, qualcosa di vivo, indistruttibile e forte. Ecco, è bello ogni tanto riposarsi sulla tua, sotto la tua. Grazie per aver fatto capire che prima di tutto un vero artista deve essere Gianni, un grande per amore. La positività e l'ottimismo e il tuo essere così semplice e umile. Devo dire Gianni, musica. Non finisce qui. Io voglio per me le tue carezze. Sì. Contenti. Se chiudi gli occhi forse tu ci senti anche da lì. Specie quando luci spente,
sarà l'ultimo regalo che da voi riceverò. Santi che pagano il mio pranzo non ce n'è, sulle panchine in Piazza Grande, quando fa metti i mercanti con me, qui non ce n'è. Lenzuola bianche per dormire non ne ho, sotto le stelle in Piazza Grande, se la vita non ha sogni, io li ho e te li do. 40, 50, 60, 70, 80, ma la musica non ha età, dai.